cosa trattiamo su questo mercato? Vi faccio una domanda: quanto vale un euro? Bravo. Un euro vale un euro se sono in Italia o se sono nella comunità europea. Un dollaro vale un dollaro, ma se sono in America. Giustamente il signore ha detto 1,33 dollari, in realtà 1,3366, ma vedremo dopo. Quindi ha espresso un concetto fondamentale, ha espresso un rapporto tra due valute, tra l'euro e il dollaro. Cioè, per comprare un euro oggi io devo metterci 1,3366 dollari. E quindi è ovvio che noi stiamo parlando dei rapporti tra una coppia di valute. In questo caso l'euro e il dollaro, non potrebbe essere l'euro e la sterlina, potrebbe essere il dollaro e lo yen, l'euro e lo yen, il franco svizzero, sterline e così via. Quindi l'oggetto del nostro operare sul Forex è proprio la coppia di valute e in particolare il rapporto che c'è tra questa coppia, che rappresenta il valore, il prezzo di quella cross. In gergo la coppia di valute si chiama cross. E quindi come faccio a guadagnare? Beh, è abbastanza semplice. Oggi, anzi in questo istante, preciso istante, il valore della cross euro-dollaro è 1,3366, tra un po', 5 minuti, un'ora, 4 ore, un giorno, sicuramente è diverso, perché comunque questi valori oscillano continuamente. E se sono in grado di stabilire da che parte si muoverà il prezzo, se in su o in giù, io sono in grado di comprare o di vendere al prezzo attuale e poi rivendere o ricomprare a un prezzo diverso, incassando il differenziale. Oggi, per esempio, compro a 1,3366, domani rivendo a 1,34, domani o fra 10 minuti. Poi vedremo che le oscillazioni in realtà possono essere anche abbastanza repentine. Chi agisce su questo mercato? Chi sono i players in gergo di questo mercato? Beh, sicuramente le banche centrali, sicuramente i grossi investitori, i broker, eccetera. Voi avete mai fatto un'operazione Forex, sul Forex? In realtà l'avete fatto tutti, avete già fatto almeno un'operazione sul Forex. E sapete quando? Quando avete comprato un TV della Samsung che viene dal Giappone, quando avete comprato qualche cosa che viene dall'America, o con la vostra azienda avete esportato qualche cosa in India, perché tutte le volte che io devo comprare una merce in Giappone, o che l'importatore deve comprare una merce in Giappone, cosa fa? Non fa nient'altro che fare un'operazione di cambio, perché deve pagare in yen, e quindi un'operazione che si riflette sul Forex, e si riflette pesantemente sul Forex. Ovviamente non è l'unica cosa che compone questo mercato. Anche il turista che va a cambiare 300 euro in dollari perché deve andare in America concorre nel Forex, ovviamente in una parte molto molto piccola. E anche l'investitore. Anche, adesso dirò una parola che spesso viene vista come una parola brutta, lo speculatore. Brutta parola, speculatore. La fai lo speculatore sul trading di un fondo. In realtà lo speculatore è una figura fondamentale per il mercato. Perché se non ci fossero gli speculatori in tutti i mercati sarebbero ingessati, sarebbero fermi.
è lo speculatore che cerca di comprare bene e di vendere meglio e quindi fa muovere i prezzi della moneta. In gran parte il Forex è composto anche da queste persone.